Travolgiamoli! Grazie! Torna indietro da lì! Ora stato nemico danneggiato! Non lo so, non lo so. L'abbiamo preso! L'entrato! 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 L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Corazzato nemico danneggiato! L'entrato! L'erbatuglio nemico colpito! L'entrato! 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 L'abbiamo preso! Veicolo nemico distrutto! L'entrato! Corazzato nemico danneggiato! Beccato! Li abbiamo danneggiati! Corazzato nemico distrutto! Corazzato nemico distrutto! Colpito! Colpito! Corazzato nemico distrutto! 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 C','entrato nemico distrutto! Li abbiamo danneggiati! Li abbiamo perso un cingolo! Siamo fermi! Veicolo nemico distrutto! Cingolo a posto! Ripartiamo! Ripartiamo! Corazzato nemico distrutto! Veicolo nemico distrutto! Ripartiamo! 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 Ripartiamo!